e tutta flow allora flow first ever andiamo a prendere la black eye se domani la faccio dai cacchio di venta dal cavolo la faccio dai cacchio di venta dal cavolo la faccio dai cacchio di venta dal cavolo fide a fare il panettoni lì a mezz'aria fermo un botto di vento prima di iniziare la black eye però ci fermiamo che faccio avviare anch'io la sì sì no finiamo la serie dei panettoni adesso facciamo i stop tranquillo non la facciamo mica tirata eh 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 ah ma no Grazie a tutti Sì, no, io ho rallentato, tanto che ho visto che è arrivata un po' l'aria, proprio stai, oddio, rialziamo la sinistra Da qui fino al ponte facciamo? Un minuto Un minuto Un minuto Un minuto Ehi, la madre C'è un'idea dove? Ablecai o prima? C'è un'idea ablecai O più c'è un'idea Grazie a tutti Madonna che ste cazzo di cola Grazie a tutti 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 Grazie a tutti